Erbe della salute. Ecco la maggiorana selvatica al mio orto. La salute con l'erbe ha portato di mano per me e ce l'ho al mio orto. Eccola qui. Poi, sempre, se dice a chilometro zero, io dico a metri, non metri zero, a metri, non sta questo? A metri, a due metri abbiamo il timo selvatico. Anzi, questo è il timo al limone. Mentre, qui vicino, qui vicino, abbiamo il timo selvatico. Questo l'ho trapiantato l'anno scorso. Oggi è una bella giornata, anche se va nulla, però, la temperatura è aumentata.